Lei è sempre molto etnica, ok. Molto orientale. Sì. Ispirata. Ma la costuma di chi mi piace tantissimo. È che si sposta continuamente. Decide un po' il punto. E' un po' il punto. E' un po' il trenta, suoi da dritta, ripavanti, ricco quanto te. Il cielo ti aiuta, tu sai. Perché la mia magia non c'è, non so che. Presto l'acqua, la forza è vendita. E quando vuoi la voglia dopera. Sarà finiti tutti. E poi vuoi essere questa lampada non è stregata. E mi avvino. Buongiorno, monsieur. Che cosa scrive su carri? Chiedi più rettito, sciocchi, ruot. A un amico amico come me. La vita è un ristorante. E con un bravo di bella. Perché tutto ciò che chiedi a braccia. A un amico come me. O sono felice di servirti. Siete il vostro che il vostro. Ed oggi d'un minuto assaggerà. E credisce ancora un po' di baccabà. Si vive il segno e la dimentica la vita. O andrà la segno di un bel peccabino. E con un amico come me. O andrà la segno di un paese. Grazie a tutti.